Quinta corsa del programma all'Arcoveggio, cavalli di 4 anni sulla distanza del miglio in 7 al via. 1 Damaris Griff, 2 Daphne JCP, 3 Dama Bianca, Par, 4 Dama di Prussia, 5 Duchessa Griff, 6 Dubai Jet in seconda linea, 7 Diva Starlight. Favori netti per Dama di Prussia, VP dell'Annunziata numero 4, macchina che accelera. In partenza la velocità di Damaris Griff che cerca di... ma sbaglia Damaris Griff. Numero 1 E Damaris così Griff, Dama di squalificato. Prussia può scivolare in testa davanti a Daphne JCP, mentre all'esterno avanza Duchessa Griff dopo 250 metri di gara. Terza posizione lungo la corda per Dama Bianca, intanto 29,8 per i primi 400 con Dama di Prussia che conduce liberamente. Al suo esterno si è fermata Duchessa Griff che accompagna Dama di Prussia. Nella scia una pariglia formata da Daphne JCP e Dubai Jet, poi una terza pariglia con Dama Bianca e Diva Starlight. Intanto i primi 800 di gara in 1 minuto e 8 decimi con Dama di Prussia che continua a controllare la situazione. All'esterno fin dalle prime battute Duchessa Griff, Daphne JCP invece alla corda in seconda posizione, poi Dubai Jet e gli altri. 500 al palo con Dama di Prussia che ora accelera, viene via Dubai Jet in terza ruota. 400 alla conclusione, c'è un parziale in 14,7. Dubai Jet avvicina Dama di Prussia sulla curva finale, insiste nella sua progressione trascinandosi Diva Starlight che avanza con decisione. Completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo, Dama di Prussia, Dubai Jet che sta avvantaggiandosi, deve vedersela con Diva Starlight che scatta a centropista. Dubai Jet contro Diva Starlight, finale Diva Starlight che passa e vince, mentre per il secondo è Daphne JCP che ha ragione di Dubai Jet. 1,14,6, 29,7 a chiudere. La vittoria per Diva Starlight e Nando Pisacane che di spunto vengono a vincere nettamente nei confronti di Daphne JCP che all'interno buca Dubai Jet che era scattato ai 450 finali, aveva messo in difficoltà Dama di Prussia calando poi nelle ultime battute. Il successo per Diva Starlight, Nando Pisacane e Paolo Romanelli per conto del signor Luciano Persello.